Poco chiude Polka in ronco all'opposizione a Parpock Baby e Placido MP. Meriterebbe un piccolino d'attenzione come ha piazzato Pepe Di No. Per la Dazolo prova a contenere Polka in ronco che però passa in poche battute. Se intanto in errore è il numero uno Pepe Di No. Polka in ronco all'avanguardia. La squalifica per Pepe Di No. Sbaglia anche Per la Dazolo, anche Per la Dazolo a Tavellone. In errore anche Paschel, quantomeno sembrava. Si era vicino a Per la Dazolo in errore. Polka in ronco all'avanguardia nella sua scia. Principessa Room in fuori rimane Paschel. Quarto iniziale veloce in 29-2. In quarta posizione all'esterno c'è Parpock Baby. Poi ancora Pei Ors avanti a Placido MP. Quindi Parklane Laumar. Poi il gruppo lontana insegue Fotorock. All'avanguardia Polka in ronco. In seconda posizione Principessa Room. Conalato Paschel, paletto di metà corsa. Secondo quarto in 30-6. 14-18 la media per i primi 8 completati in 59-8. Pandatura Polka in ronco. L'errore di Paschel. In seconda Principessa Room. Lo scatto in avanti intanto di Piera del Bar. Il giro in 1-15-3. Sta passando in seconda posizione Piera del Bar al lato di Principessa Room. In quarta rimane Pei Ors. Poi in quinta Parklane Laumar. Polka in ronco allunga 29-7 la terza frazione. In seconda posizione all'argo Piera del Bar. Completamento della piegata. Ingresso in dirittura. con Polka in ronco battistrada. Polka in ronco avanti a Principessa Room. Poi a centropista Piera del Bar. Sempre in vantaggio Polka in ronco. Per la seconda continua centropista Piera del Bar. Poi lo scatto anche di Pei Ors. Polka in ronco su Pei Ors Piera del Bar. Poi Principessa Room e Parklane Laumar. 38-4 conclusivo. 2-0-0-3 il tempo totale. Medi al chilometro 1-15-2. Passaggio al traguardo. 3-Polka in ronco. 10-Pay Ors. 7-Piera del Bar.